Bene, allora buon pomeriggio a tutti, a quelli che sono qui in aula a Venezia e a quelli che sono nelle sedi di Padova, Rovigo, Vicenza e Verona. Illustro brevemente il tipo di iniziativa. Forse avete già sentito parlare di questo. L'Accademia Nazionale di Lincei già da 2 anni ha pensato e poi progettato e poi realizzato una serie di iniziative che vadano incontro a non tanto a un aggiornamento degli insegnanti, ma piuttosto a una discussione sulle materie di insegnamento che porti a un miglioramento generale della comprensione da parte degli studenti e poi degli insegnanti delle materie principali dell'insegnamento, soprattutto della scuola, del primo grado della scuola secondaria. Questa iniziativa di licei è stata lanciata coinvolgendo in varie regioni italiane le accademie. Sapete che le accademie sono delle cose piuttosto vecchiotte, di solito hanno secoli di vita e di solito abbastanza chiuse, nel senso che svolgono le loro attività tra i soci con poca ricaduta all'esterno. Viceversa, questa iniziativa di liceo ha voluto essere anche un po' uno sprone per le accademie a dimostrare una loro utilità sociale rivolgendosi appunto alla scuola. Nel caso specifico, qui siamo all'Istituto Veneto, l'Istituto Veneto di Scienze, Lettere ed Arti, un istituto che ha 200 anni di vita, è stato fondato da Napoleone e questo istituto in realtà si era già attivato nel 2006 a cercare di venire incontro al problema dell'insegnamento delle scienze, in particolare nella scuola media, nella scuola secondaria di secondo grado, per un'iniziativa che si è chiamata chiaramente Scienza. In più, quello che abbiamo fatto in questi anni è stata quella di mettere in rete sul canale YouTube tutta una serie di conferenze che sono state tenute qui da noi e che sono utilizzabili dagli insegnanti. Anzi, abbiamo adottato un modulo breve di conferenza, cioè anche quando sono due interventi di relatori, ogni intervento è di 20 minuti, mezz'ora al massimo, in modo tale che l'insegnante dopo può eventualmente prendere il filmato, non solo guardarlo per sé, ma anche scaricarlo in classe e commentare poi il filmato con gli studenti. Allora, voglio dire che questa non è una cosa nuova per noi come iniziativa. Tuttavia l'iniziativa nuova è questa: partecipando a questa attività dei lincei, che si rivolge all'insegnamento di italiano, di matematica, di scienze, abbiamo pensato di utilizzare le tecnologie che abbiamo per la trasmissione a distanza, collegandoci con sedi diverse e facendo questo collegamento in streaming in modo tale che ciò che avviene in quest'aula si sente e si vede anche nelle aule diverse, lontane, con poi la possibilità che da queste sedi staccate si possa invece inviare a noi domande a cui risponderemo ovviamente invece in video. Quindi tutto questo dovrebbe funzionare. Ha cominciato a funzionare per quanto riguarda l'italiano e la matematica. L'ultima a essere presente, e quindi a partire, è stato l'insegnamento sulle scienze. L'insegnamento sulle scienze che si presenta, come sapete, abbastanza problematico e di questo vogliamo parlare. Quindi adesso cominciamo subito e presento la professoressa Zanetti che... Buonasera, sì, ma non si sente. La professoressa Zanetti che sarà il secondo relatore di questo pomeriggio e io mi chiamo Danieli e sono un insegnante universitario pensionato, ho insegnato biologia, genetica e comunque insomma ho una qualche anche vicinanza con la scuola perché prima discutevamo quando erano stati i primi corsi abilitanti. I primi corsi abilitanti sono stati fatti nel 1974 e io ho partecipato a quelli come docente, quindi è stato il primo impatto con i problemi dell'insegnamento nella scuola secondaria. Allora, vediamo un po'
vedete il titolo, riflessioni sul licenziamento delle scienze. Ecco, questo non è un incontro in cui si insegna a insegnare, ma piuttosto una riflessione che si fa da parte mia come ignorante dell'insegnamento delle scienze nelle scuole, ma magari un po' esperto dei contenuti, ma soprattutto con i contatti che ho avuto con gli insegnanti, mi sono reso conto che ci sono alcune cose su cui vale la pena di riflettere prima di fare qualsiasi altra ipotesi relativa all'insegnamento. Allora, intanto, prima cosa, a che cosa serve insegnare le scienze? Io ho scritto scienze, tra virgolette, perché poi i nomi, diciamo, della materia sono cambiati nel tempo, se ci intendiamo chiamando scienze. A cosa serve insegnare scienze? Serve prima di tutto a fornire al futuro cittadino, di questo non dobbiamo dimenticarci, i ragazzi vengono a scuola, i bambini vengono a scuola e dopo diventano cittadini. Cioè tutto ciò che noi insegniamo a questi rimane a loro come patrimonio che poi perdono anche via via. Quindi a meno che non abbiano ricevuto un sufficiente investimento di formazione, tendono a dimenticare. Voi sapete che c'è l'analfabetismo di ritorno anche per quanto riguarda la scrittura, per quanto riguarda la lettura. Non è una cosa tanto strana che poi invece il ragazzo che finisce la scuola media, magari finisce e va adesso nella scuola quei 2 anni supplementari, ma in cui non c'è niente di più di quanto non abbia imparato a scuola media per quanto riguarda le scienze, si dimentichi completamente quello che gli è stato insegnato, a meno che alcuni punti fondamentali non siano stati ben piantati nella sua testa dall'insegnante. Allora, cosa sono le conoscenze minime che noi pensiamo che un cittadino possa avere? Beh, conoscenze sul funzionamento del proprio corpo. Se voi chiedete a un ragazzo che non sia andato poi alla scuola superiore, abbia fatto un istituto superiore, nozioni sulla riproduzione, ha idee molto vaghe. Io a suo tempo feci un'indagine, feci fare una tesi di laurea a uno studente che andò a verificare i contenuti di lessico presenti nei studenti dell'ultima classe della scuola superiore per capire che cosa loro avevano di lessico che poi potesse essere utilizzato e compreso all'università. È stata un'esperienza devastante, cioè non conoscono i termini, non conoscono i nomi, quindi quando gli si dice un nome, questo nome non dice niente. Ecco, quindi questa è una cosa importantissima, cioè far capire in maniera chiara il funzionamento del proprio corpo. Questo sembra una stupidaggine perché sembra che sia dato per scontato. Cioè i ragazzi conoscono il loro corpo perché ce l'hanno, invece non è vero niente. Hanno idee stravaganti sulla digestione, hanno idee stravaganti sulla circolazione, hanno idee stravaganti sulla riproduzione, eccetera, eccetera. Quindi questa è la prima cosa. E con i nomi giusti, con i termini giusti, con i termini corretti. Quando un adulto va dal medico, il medico parla in maniera che spesso per lui è oscura. E perché è oscura? Perché nessuno gli ha insegnato quei termini. Quindi tutto questo fa parte del bagaglio che è necessario che il ragazzo nei 3 anni della scuola secondaria di primo grado, ecco, io capisco che questo vi comincia a dare un po' non dico di sensazione fastidiosa, ma comunque direi con tutto quello che abbiamo da fare non c'è dubbio, ma vi sto dicendo che cosa è importante, perché ci sono molte cose che nell'enorme farraginoso programma può darsi che non siano così, altrettanto importanti. Un'altra cosa è la relazione dell'individuo con le caratteristiche chimiche, fisiche e biologiche del suo ambiente. Questo è fondamentale perché, ripeto, uno non può rendersi conto di quali rischi ci siano nell'inquinamento chimico dell'ambiente se non sa cosa vuol dire per il suo corpo e cosa vuol dire ambiente. Perché capisco che uno possa passare attraverso una nuvola tossica per un attimo tappandosi il naso, ma è ben diverso se uno viceversa è esposto in maniera continuativa alla presenza magari in bassa dose di inquinanti ambientali e invece che a lungo andare sono pericolosi. E poi le caratteristiche fisiche, le radiazioni ionizzanti per esempio, no? Chiarire che non fa bene continuare a farsi raggi per qualsiasi cosa.
le caratteristiche biologiche, quindi i parassiti, i batteri, i virus, cioè tutti questi meritano un'attenzione particolare, facendo capire perché, per esempio, è assurdo fare una terapia antibiotica contro un'infezione virale, a meno che uno non spieghi che l'infezione virale di per sé produce una lesione alle cellule, ai tessuti, e che questo naturalmente può determinare l'insediarsi di una complicazione batterica. Altra cosa fondamentale che però deve risultare da tutto l'insieme è far capire la natura materiale dei fenomeni. Natura materiale vuol dire che i fantasmi non esistono, insomma, che ne so, che tutto ciò che può andare sotto la nostra osservazione, la nostra analisi, la nostra comprensione è soltanto il mondo materiale, tutto il resto non è aggredibile, non è suscettibile di indagine o di conferma. Poi l'altro elemento è far capire la grande complessità della realtà, perché non ci sono cose semplici, tutti i fenomeni sono di per sé complessi. Se appaiono semplici è perché noi li semplifichiamo per fare un esempio, oppure li semplifichiamo perché prendiamo soltanto una piccola parte di un grande fenomeno e lo analizziamo. E poi ultimo, e questo direi che forse è anche la cosa forse più interessante, far capire ai ragazzi che la possibilità di indagare è aperta a tutti, anche autonomamente. Uno può far funzionare il suo cervello anche se non ha gli elementi già tutti quanti descritti. Perché? Perché così è capitato in passato. Le grandi scoperte, le primitive scoperte della biologia, della chimica, tutte avvenute per opera di persone che hanno esplorato autonomamente. Certo, adesso non può pensare di diventare premio Nobel senza un laboratorio, però può comunque il ragazzo cercare di pensare a cosa può essere un'ipotesi, cosa può fare delle ipotesi, quindi può stimolare la propria immaginazione su questioni materiali, intendo. Ecco, questo forse devo farlo passare prima, che insegnare scienze è difficile, su questo non c'è dubbio, perché scienze è forse una materia più difficile da insegnare, perché è fortemente eterogenea, perché c'è la fisica, la chimica, la geologia e la biologia, e in più ci sono due cose che sono da non dimenticare, che c'è stato un progresso enorme nella conoscenza, attraverso la ricerca scientifica, in ciascuno di questi settori. Cioè quello che io ho studiato, non so, ai tempi dell'università in biologia è largamente superato. Posso dire che, per esempio, le conoscenze in biologia hanno un tempo di dimezzamento di 4 anni. Quindi, dopo 4 anni uno sa metà di quello che c'è. E dopodiché, dopo altri 4 sa non più metà, ma un quarto. Ecco, se pensate che mi sono laureato nel 1964, capite che di quello che mi è stato insegnato è rimasto praticamente zero. Quello che ho imparato è stato dopo, ma non mi sarebbe sufficiente quello che se adesso dovessi affrontare il problema della biologia con quello che ho studiato in biologia nel 64 non saprei niente. E questo vale per tutti, quindi è illusorio pensare che le conoscenze che ci sono state insegnate all'università bastino. È necessario un continuo aggiornamento che uno può fare attraverso internet, attraverso i giornali, ci vediamo poi dopo come, ma ad ogni modo. Quindi questo è il discorso. E poi c'è il discorso che molto spesso vengono dagli studenti stessi domande, non dico imbarazzanti, ma domande su cose che uno ha sentito per radio, per televisione, che ha visto su un giornale, eccetera. E molte di queste cose non sono facili da gestire, perché richiederebbero 3-4 lezioni. Allora, bisogna capire, prima di tutto, come si fa a rispondere a queste domande senza offendere nessuno e senza far finta di non sapere, ma anche è chiaro che non bisogna modificare, diciamo, il cardine dell'insegnamento, cioè quello che è importante, per venire incontro a queste risposte un po' demagogiche. Cioè è importante che l'insegnante abbia ben presente cosa deve essere insegnato e cosa invece è qualcosa di accessorio. Ecco.
Ecco, un tempo, nozioni, un insieme, le scienze erano un insieme di nozioni. E qui ho scritto delle cose che si riferiscono agli anni, diciamo, i primi anni del Novecento. Nei primi anni del Novecento si insegnavano animali, cioè le caratteristiche degli animali, caratteristiche vegetali, pietre, allora li chiamavano così, e terreni, perché questo? Perché molto spesso i ragazzi erano in contatto con una realtà agricola, non una realtà industriale, quindi doveva sapere bene come erano i terreni, se c'era l'argilla o se c'era l'humus, eccetera, eccetera. Oggi i ragazzi, se gli si danno queste nozioni, servono sì e no per le piante che hanno nei vasi a casa, insomma, no? Ecco. Invece sono poi la chimica, la fisiologia animale, come funzionano gli animali, compreso l'uomo, e come funzionano le piante. Questo era tutto quello che gli si dava. Ed era un librettino di 300 pagine circa. Ora, dopo c'è stato l'enorme aumento delle nozioni di ciascuna disciplina, continuo progresso delle conoscenze in tutti i campi e poi l'incremento di complessità degli strumenti di indagine. Quello che si insegnava allora era quello che derivava dalla chimica, dalla fisica dell'Ottocento, che non era dalla meccanica dell'Ottocento, dalla fisiologia dell'Ottocento, certamente erano cose che ancora adesso valgono dal punto di vista generale di come funziona, ma certamente non hanno la profondità di spiegazione che abbiamo oggi. Quindi questo è sicuramente un problema, cioè cercare di far capire, ma senza entrare troppo nel dettaglio, perché sennò uno è costretto a spiegare anche come avvengono queste scoperte. Cioè, non si può spiegargli, che ne so, il bosone di Higgs senza spiegargli come funziona l'acceleratore. E cosa vuol dire l'acceleratore? Bisogna che sappia cosa vuol dire particelle, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi il discorso della pubblicità delle scoperte tramite i media è, quello che dicevo prima, è un grosso problema da gestire. Quindi che cosa insegnare? Non è che qui si voglia dire cosa insegnare, ma fare soltanto una rassegna che alla luce di quanto ho detto un minuto fa, cioè questa enorme massa di roba, già nei primi anni 60, quando si era capito che c'era questa massa enorme di nozioni, crescente progressivamente, nei paesi anglosassoni, dove l'insegnamento delle scienze è stato sempre meglio guardato che non in Italia, dove invece è prevalso per moltissimi anni diciamo, l'idea dell'insegnamento umanistico e dell'ancoraggio idealistico anche dell'insegnamento delle scienze, cioè nei paesi anglosassoni vennero varate riforme dell'insegnamento scolastico delle scienze. Il Biological Science Curriculum Study negli Stati Uniti e il progetto NAFIL in Gran Bretagna. Questi però non sono stati lasciati lì, che se uno voleva, sono stati applicati, quindi sono stati introdotti nell'insegnamento. E questi progetti cosa intendevano fare? Dare anche nozioni, ma nozioni indirizzate a far assimilare il metodo scientifico. Cioè i ragazzi devono essere portati a capire che il metodo scientifico è utile, che il metodo scientifico si può applicare anche nella vita, perché voglio dire, quando uno si trova di fronte a qualsiasi cosa, se ha un atteggiamento scientifico, probabilmente ha un maggiore successo in termini di comprensione di quanto non faccia chi legge semplicemente e non riflette. Questi testi di riferimento sia del BSCS che del progetto NAFI sono stati introdotti in Italia dalla casa editrice Feltrinelli, BSCS, della Zanichelli, il progetto NAFIL, non ebbero fortuna. E non ebbero fortuna perché sono stati proposti come libri di testo e che erano fuori del contesto e che quindi non servivano assolutamente a niente. Qualche insegnante se l'è comprati, se l'ha guardati e ha detto, queste robe qua non si può neanche pensare di fare queste cose. Perché? Perché il contesto interno della scuola era totalmente inidoneo per questo tipo di ragionamenti. E così arriviamo adesso in cui la scuola non è cambiato molto dal punto di vista generale, c'è una faragine enorme di cose scritte nei cosiddetti programmi ministeriali, a cui aggiungono ogni anno qualcos'altro, per cui diventa una specie di enorme massa di informazioni e insomma c'è da pensarci. Allora io mi permetto di sottoporre alla vostra attenzione una riflessione molto semplice. Perché? Perché tutto ciò che noi pensiamo
debba avvenire nella testa del ragazzo per maturare un metodo scientifico, deve ripercorrere naturalmente quello che è avvenuto nella storia della scienza. Cioè, da dove è partita l'indagine scientifica, la storia della scienza? Dove parte? Parte dall'osservazione. O è un'osservazione di un fenomeno, cioè guarda queste cose nel tempo e nello spazio. È normale. Il bambino si accorge che ci sono i vecchi, che ci sono i giovani, non si accorge dell'invecchiamento, perché è un tempo lungo. Però se lui vive in campagna e vede che a un certo punto la gallina muore, capisce che è nata dall'uovo e che muore, quindi c'è una nascita e una morte. Il bambino che vive nel mondo attuale, le galline le vede soltanto spennate, anzi divise in pezzi al supermercato, e non sa neanche che l'uovo è una cosa diversa dalla gallina. Ecco, quindi bisogna stare attenti a che cosa vuol dire oggi osservazione. Però l'osservazione è soprattutto di andare a vedere qualcosa nel tempo o nello spazio, cioè o in posti diversi, diversità perché i posti sono diversi, oppure diversità perché c'è la stessa cosa come va a finire nel tempo. E poi c'è l'osservazione, quella ancora più interessante, è l'osservazione eccezionale rispetto alla regola, perché è l'osservazione eccezionale che permette di fare un discorso, perché se una cosa avviene regolarmente, ovviamente viene dato per scontato che sia così. Ecco, mentre invece la eccezionalità, per dire l'eclisse, per dire no, ecco, l'eccezionalità fa capire qualcosa di più di quando non sia il sole sorge e tramonta. Ecco. Oppure le fasi della luna, queste sono un esempio, una variazione nel tempo di quello che uno vede. Uno vede che nel tempo di un mese, riesce a vedere sostanzialmente una variazione in quella che è la forma della luna che noi vediamo come parte illuminata della luna. Quindi regole ed eccezioni, interessanti tutti e due, ma non basta perché una cosa diventi in qualche modo consolidata bisogna che sia una descrizione. Ecco, abituare i ragazzi alla descrizione di che cosa vedono è fondamentale. Fondamentale perché? Perché loro attraverso la descrizione fissano dentro di loro i concetti, fissano dentro di loro le parole, fissano dentro di loro come si scrivono le cose. Una parte che noi facciamo come attività per l'italiano si chiama prove di scrittura argomentativa. La scrittura argomentativa è un pochino di più della descrizione, perché è la spiegazione, cioè uno sa già descrivere e poi argomenta il suo concetto, cioè spiega ad altri come è fatta una cosa, eccetera. Ma nel momento in cui uno deve descrivere, deve essere in grado di scrivere delle frasi che illustrano quello che uno vede. E deve essere l'insegnante di scienze che corregge, non l'insegnante di italiano. Perché è inutile che pensare che l'insegnante di italiano venga a fare compresenza con quello di scienze per fare il compitino in cui uno descrive le fasi della luna. Perché l'insegnante di scienze è italiano, capisce l'italiano, parla l'italiano e quindi è in grado di correggere anche 4 pensieri scritti in italiano. Quindi osservazione, descrizione, misurazione, abituare i ragazzi al fatto che la cosa fondamentale è fare delle misure. Non basta dire è così, cioè quanto è grande, per esempio anche fare delle misure vuol dire anche fare delle stime di misure. Per esempio abituare i ragazzi a stimare a occhio le distanze e le altezze, quanto è alto un albero per esempio, è una cosa che è un gioco, ma è un gioco che è molto produttivo, perché abitua a stimare le distanze, abitua a stimare la grandezza degli oggetti, abitua a stimare il peso degli oggetti, un cubo, quanto peserà, quanto sarà pesante. Si possono fare delle giuste equivalenze con, per esempio, un bidone d'acqua di 10 litri, quanto pesa, ecco, cioè abituarli a tutte queste cose delle misure. Poi la formulazione di ipotesi, dicevo prima, si può prospettare al ragazzo in diverse situazioni, cioè in diversi modi, in diversi tempi del curriculum dell'insegnamento, provare a formulare delle ipotesi.
diranno delle cose fantasiose, non importa, dopo si tratta di vedere poi come si fa a confutare le ipotesi, sulla base di che cosa si dice, ah no, non è così, come si fa a dire che non è così? E di lì comincia ovviamente un ragionamento serio sulla come si fa a assaggiare la validità delle ipotesi. Certe volte bisogna sperimentare, certe volte la sperimentazione non è disponibile, non si può sperimentare, che ne so, l'ipotesi che la Terra sia ferma e che il Sole ci giri intorno. Ovviamente la non validità di queste ipotesi è dimostrabile, ma non con gli strumenti che ha a disposizione il ragazzo, insomma, cioè, questo è ovvio. Però ci si possono fare delle semplici sperimentazioni che facciano prima di tutto formulare delle ipotesi, poi vedere come si fa a verificare queste ipotesi e poi sperimentare se è vero, se l'ipotesi è valida oppure no. Ecco, mi permetto poi di fare 2 richiami o 3 di carattere generale. Cioè, il ragazzo, la ragazza, l'adolescente, quello che volete chiamarlo, è fortemente ancorato alla regolarità, dalla sicurezza. Quindi le leggi sono una cosa fondamentale. Quindi il riferimento nell'insegnamento alle leggi della natura, a tutte queste cose qui, è sicuramente giustificato, perché è presente molto spesso nei libri, dappertutto. Però è altrettanto importante far comprendere il valore relativo di questi enunciati. Per esempio, la legge a cadute gravi non c'è niente di più chiaro, no? Uno molla l'oggetto cade per terra. Ecco. Però bisogna anche fargli capire che in assenza di gravità non c'è la legge per la cadute gravi. Ecco. Lo stesso, se l'acqua di fiumi scorre sempre verso il mare, cosa che tutti quanti dicono, eccetera, però ci sono delle situazioni in cui l'acqua del mare risale vorticosamente la corrente. Ci sono bellissimi filmati anche su YouTube di questa enorme ondata che risale il fiume. Quindi la relatività degli enunciati è certamente una cosa che fa bene, perché apre la testa al fatto che non c'è la regola sempre vera, cioè c'è la regola che va benissimo in quelle circostanze, ma se il contesto cambia bisogna pensare in modo diverso. Concetto di natura, e qui purtroppo è una battaglia, non dico persa, ma insomma una battaglia difficile. Perché dappertutto si vede scritto la natura, le leggi di natura, la natura si vendica, difendiamo la natura, eccetera. Cioè si dà una personificazione a qualcosa che è molto complicato e che è molto composito. Cioè, cosa vuol dire la natura? È tutto ciò che sta al di fuori di noi, dai virus che ci infettano alle montagne, al sole, le galassie e tutto il resto, no? È tutto natura. Quindi questa cosa che una volta si applicava come una specie di traduzione un pochino meno impegnativa di creato, perché prima era il creato, cioè, poi è diventato la natura, ma questa natura è assunto nella dialettica che ha l'uomo con quello che è fuori di sé, fuori del sé, è venuto fuori appunto questo contrasto, l'uomo che vince la natura, oppure l'uomo che, non so, come si può dire, ferisce la natura con le sue opere, oppure l'uomo che distrugge la natura, eccetera, eccetera. Allora, bisogna cercare di far comprendere il carattere unitario della realtà materiale, dalle galassie agli organismi, e soprattutto la dinamicità di questa cosa, cioè che non è una cosa fissa, non c'è niente di fisso in questo mondo, si muove tutto cambia. Nel vettore del tempo si assiste con tempi che sono diversi da oggetto a oggetto, si assiste a una trasformazione. Ecco, aggiungo una cosa, badate che per esempio gli astronomi chiamano le galassie oggetti, ed è giusto, perché è un oggetto che uno considera una cosa, un oggetto, e una montagna è un oggetto, un fiore è un oggetto, lo chiamiamo fiore ma è un oggetto, cioè è qualcosa che fa parte della realtà materiale, che noi identifichiamo come parte di questa enorme realtà in quel momento in cui noi lo osserviamo.
Allora, ogni oggetto nel tempo si trasforma, anche le galassie. Le galassie subiscono una loro evoluzione, una loro storia. Quindi noi, per nostra disgrazia o fortuna, comunque se no saremmo troppi sul pianeta, comunque anche noi abbiamo una nostra storia che si esaurisce nel corso della nostra vita. E noi, oggetto, abbiamo un principio e una fine. Quindi c'è un'alterazione progressiva, una modificazione progressiva. Per i ragazzi basta dirgli che le trasformazioni anche delle cose più enormi ci sono, franano le montagne, di questo ormai ce n'è ogni stagione ce n'è una che casca, e quindi sanno benissimo che adesso... Allora si rendono conto che qualsiasi cosa ha una sua dinamicità nel tempo. E poi c'è l'altra cosa, che credo che sia l'ultima che vi dico, che è una trappola, perché anche nelle migliori trasmissioni scientifiche televisive invariabilmente succede che questi animali hanno sviluppato nel tempo la tale funzione per poter fare qualcosa. Invece direbbero, col tempo, quegli individui di questa che nella popolazione possedevano caratteristiche in grado di fare quella cosa, sono diventati nel tempo la maggioranza. E ora vediamo che praticamente tutti hanno queste caratteristiche, quindi mangiano perché hanno i denti, eccetera, eccetera, no? Ecco, in questa trappola cadono moltissimi. Certamente non fa bene insistere su questo hanno sviluppato per poter fare, perché c'è dentro, intrinseco, un concetto finalistico. Se noi portiamo all'eccesso questo discorso, allora noi abbiamo l'incavo qui della spalla per appoggiarci il calcio del fucile, no? Non so, siamo stati programmati per andare in bicicletta, non siamo stati programmati per andare in bicicletta, andiamo in bicicletta perché abbiamo le caratteristiche motorie, cioè i muscoli e cerebrali, l'equilibrio, per poterlo fare. Non è che ci sia un fine nella progettazione dell'uomo per andare, allora perché? Oppure perché siamo fatti per andare a 250 km/h in motocicletta. Non è vero? Valentino Rossi sì, ma è semplicemente uno che si è molto allenato oltre che bravo, ma vuol dire non è che siamo fatti per quella cosa. Ecco, quindi questo deve essere molto chiaro e deve essere spiegato ai ragazzi queste cose. Da dove cominciare? Questo è da dove cominciare a livello di insegnamento. Cosa c'è? Sicuramente insegnare ai ragazzi sempre nel corso di tutto il curriculum a osservare. Si può cominciare dall'inizio con delle cose banali come i giochetti, non so, tipo quelli della settimana enigmistica, stimolare la loro capacità di osservazione, no? Cerca i diversi, cerca dove è annidato questo, oppure fotografie, poi riconoscere per esempio una fotografia di alberi, riconoscere un determinato tipo di alberi per esempio. Insomma, ci sono tantissime cose banali che si possono fare anche senza grandi pretese, basta farsi portare da casa delle settimane linguistiche vecchie e si fa con quello, insomma. Descrivere, dicevo prima, questo è un utile esercizio di italiano, ma se anche non c'è l'insegnante di italiano che poi fa queste cose, fatelo voi, perché è importante i significati, importante, cioè che loro sappiano a una parola c'è quel significato, che devono essere corretti quando usano una parola sbagliata, non lasciare che usino parole sbagliate, cioè parole con significato diverso da quello, perché la scienza è fatta di parole anche. E la comprensione dei fenomeni è fatta dalla concatenazione delle parole. Se la parola è sbagliata, non viene fuori il concetto. Misurare, e questo siete voi anche insegnanti di matematica, quindi su questo siete padroni di fare quello che volete. Misurare vuol dire misurare, fare la comparazione delle misure, fare le equivalenze tra le varie misure, cioè tutte queste cose, tutte cose che aiutano moltissimo anche dal punto di vista cerebrale a capire a utilizzare tutti gli elementi che hanno e anche a utilizzare bene gli strumenti di misura. Perché, per esempio, adesso ci sono tantissimi, non sono soltanto i metri, i righelli, eccetera, eccetera, ma ci sono addirittura i
i telefonini che permettono di fare misure di pressione, per esempio la pressione atmosferica. I telefonini moderni hanno, non il mio che quelli paleotelefonici, ma insomma gli altri fanno questa cosa. Poi eseguire semplici esperimenti, questo è lasciato ovviamente la possibilità che avete in classe, ma non cercate di fare esperimenti complessi, perché gli esperimenti complessi non riescono, e allora bisogna spiegarli perché non è riuscito. Quindi bisogna fare prima delle prove e poi portare esperimenti semplici. Tabulare i dati, anche questo vi siete insegnanti di matematica, è facilissimo tabulare i dati e poi costruire i grafici, questo naturalmente in terza sicuramente sono capaci di farlo. E poi operare sui dati, operare sui numeri. Si possono fare poi le medie, si possono fare, che ne so, le stime di una cosa che non so se si riescono a fare anche l'ambito di variazione, non so, qualcosa di... media e moda, ma comunque media e moda è già qualcosa, insomma, vabbè. Quindi questo è, diciamo, da dove cominciare. Poi, cosa fare? Spetta a voi. E certamente io in particolare non sono la persona adatta a dirvi cosa dovete fare, però adesso la professoressa Zanetti, dopo un intervallo che facciamo per ricevere le domande dei vostri colleghi e anche le vostre, parlerà del curriculum, cioè come si fa o come fare a costruire un curriculum. Cioè, cosa vuol dire un curriculum degli studi? Da dove si parte? Ecco, questo parlerà adesso, fra poco, la professoressa Zanetti. Adesso intanto vi ringrazio e quindi aspetto le domande. Grazie.